I colori sono folli di energia, ma incapaci di profondità. La profondità la troviamo nel blu se lo lasciamo agire a una qualsiasi forma su di noi. L'arrocazione del blu alla profondità è così forte che proprio nelle gradazioni più profonde diviene più intensa e intima. Più il blu è profondo e più richiama l'idea di infinito, suscitando la nostalgia della purezza e del soprannaturale. Più è chiaro, meno eloquente, fino a giungere a una pietra silenziosa. Blu è il colore del cuore della rosa bianca.